Oh, c'è... Uccide nulla Tutto scombrato Cazzo Guarda, Mene! Mene! Ma che cazzo è? Ma cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Questo, questo Il vispato Ma che cazzo Ma che cazzo Grazie. Grazie. Sì, è vero, non pare che si scompe. Non è vero, non è vero Sì No